C'è già un get ready, pensate! E quindi... Saltello! Perché ci dobbiamo scaldare, velocemente! Ok, mi fermo qui, spingo da una parte all'altra, e vado ancora, su! Pian pianino! Senza fare troppa fatica! Anche se fare subito il piatone! Well done! Six rounds to go! Three, two, one, round three! Letto e allungo! Letto e allungo! Qui! Due! Tre! Quattro! Quattro! Cinque! Sei! Rest! E... Five more! Lato lato! Qui! Three, two, one, go! Round four! Allungo! Allungo! Fletto! E allungo! Qui! Allungo! Allungo! Qui! Allungo! Qui! Ok! Ok! Dobbiamo! Three, two, one! Vado! Jumping jazz! Fletta! Dopp! Si! Che! Che! Scriviamo le pattine, come no? Ascid rest, fermo e allungo 3 round live, 3, 2, 1, va, su! Continuo, non sono più abituata a saltare senza trampolino, allargo, fletto e allungo, fletto, qui e fletto e lungo. Allungo, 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 great job, just one more round, 3, 2, 1, last round, allungo, in, quit, allungo, allungo, quit. Siamo scaldati? Che dite? Apre e chiudo, poco poco, continuiamo a scaldarci e intanto ci avviciniamo alle nostre pattine, ne prendiamo solo una, anche doppia. Allora, dobbiamo scivolare, ok? Ok? Quindi, da qui scendo, apro e su, scendo, apro e su, ok? Il primo giro, il secondo invece è scendo, dietro, qui, su, scendo, dietro e su, ok? 3, 2, 1, va, piego, scendo, su, piego, là e qui, piego, squat, apro e su, piego e su, piego. Scivolo, scendo, scendo, scendo. Apro, ancora uno, ok, cambiamo gambetta, questa volta è piego, dietro, qui, su, piego, dietro, qui, ho lasciato indietro, qui, dietro, su, scendo, dietro, qui, su, scendo, dietro, qui, ancora una, in verità due perché una mi era uscita male, cambio, vai, scendo, qui, e su, scendo, dietro, qui, su, scendo, dietro, qui, su, scendo, dietro, qui, e su, Ancora uno, ok, squat, apro, su, apro, qui, apro, e scendo, apro, giù, Giù, rest, nice work, just three rounds left, cambio, three, two, one, e va, giù, apro, e su, qui, apro, su, giù, apro, qui, Non fate fatica? Sono io faccio fatica? Ancora una, qui, sono io, va, dietro, su, qui, scendo, dietro, su, qui, e dietro, su, Scendo, scendo, dietro, qui, giù, dietro, qui, e uno, ok, cambiamo, scendo, a, qui, su, scendo, apro, ho perso un foglio, mannaggia, Oggi perdo fogli per strada, e qui, giù, ancora uno, abbiamo sempre fatto uno in più, d'accordo, allora, se volete, prendete il tappetino, Il tappetino, serve di più per le ginocchia, perché sennò, semplicemente, mettiamo, questa volta, le mani, qui, dobbiamo, scivolare, E tornare indietro, schiacciando, le mani, sul pavimento, contraendo gli addominali, contraendo i tricipiti, mi raccomando, non fate, una roba così, eh, ma buttatevi, E poi, risucchio, si che scivolano, vado e scendo, risucchio, scendo, risucchio, scendo, risucchio, scendo, risucchio, scendo, Ok, già che siamo qui, semplicemente, piegamenti sulle braccia, Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, allunghiamo, allunghiamo, E continuiamo, scendo, risucchio, scendo, risucchio, scendo, risucchio, scendo, risucchio, Se sudano un po' le mani, è un disastro, risucchio, se sudano le mani, non scivola più, non si accartocciano, Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, ancora, otto, ok, resta, ora, tappetino a lungo, Scriviamo, scriviamo, a pancia in giù, ed ora da qui, mani su, e giù, scivolo, giù, scivolo, giù, scivolo, rest, Ok, ed ora, salgo, giro, faccio finta di nuotare, giù, qui, su bene, Ok, riprendiamo, come va? Serve per le pacciglie dell'amore questo, va, su, e va, su, Per i lombari, su, e anche per le tendine, per i precipiti, ok, giù, ancora un giro, pronti, Sulla schiena, si nuota, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, You're done, excellent job, fatto, benissimo, come va? Allora, rimaniamo, Allora, rimaniamo!